Me ne pento? Sì. Lo rifarei? Probabile. Tu sei razionalmente arrabbiato 365 giorni all'anno. Ma di che stai parlando? Se voglio spingere, spingo. Andiamo! Odio le porte! È solo una tua opinione personale. Io non ho problemi con la rabbia. Che dite? Ho problemi con la rabbia? Beh, io non lo chiamerei proprio così. Un problema si può risolvere. Sei così da quando ti conosco. Questa limonata è tutta anacquata. Voi due siete dei truffatori! Scusate, ma ho appena deciso di fare una passeggiata. Ok, riscaldiamoci con la musica. Sì, la senti? Credo di sì. Ok, sciogliamo le spalle. Sciogli le braccia. Le braccia, non la faccia. Le braccia, non la faccia. È sexy. Sì. Allenarsi è sexy. Quello non è sexy. Questo lo è. Questo è sexy. Questo è sexy. Dannazione! È un'ottima canzone per allenarsi. E adesso? E... Stop! Oh, sì! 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 Ricominciamo! Di nuovo? Sì, amico! Sei, sette, otto... Andiamo, forza! Ti è rotta. In tua difesa faccio molto esercizio fisico e faccio un sacco di routine. Una può bastare. Non la passerà a liscia. No! No! Magnifico. Ehi, no! No! Perché non possiamo volerci tutti bene, eh? Che cosa stai facendo? Voi volete un progetto? Ce l'ho io, un progetto di scienze. L'amore è un mito. Perché questa terra è così grande e io sono così piccolo? Evviva la terra! Essere ottimisti? Imparare? Tutti noi moriremo soli. Vi guardo e mi rendo conto che la felicità è possibile. È in cerca del suo posto al sole. Via! Scusa. Winston e Shelby. È ovvio che avete trovato l'amore e perciò... No, non ne hai idea. No, ce l'ho, ne parlate in continuazione. Ce l'abbiamo tutti. Eppure chiarissima. Schmidt e Sisi, voi avete quasi fatto un bambino. Quasi creato una nuova vita. Pensateci un attimo. Jess, tu stai con l'uomo che vorrei accanto invecchiando. Russell, hai un viso stupendo con una mascella d'acciaio. Jess, tienitelo stretto a non fartelo scappare. Qual è il punto, Nick? Senza ulteriori induci... Acqua. La sorgente di vita. Oh! Non fa niente, ne ho un altro. Potete anche andarvene se volete. Me ne frego. Ho i pomodori e punto su di me. Fermo immagine! Quando sono con le gambe qui. Io non sono diventato un adulto di successo. Non mangio la verdura e non so prendermi cura di me stesso. Cos'è che non sai fare? Un sacco di cose. Non so dire frebbraio. Nessuno la sa fare. Febbra... Freb... Frebbraio? Lasciamo perdere. Febbraio. Sì, febbraio. So dire l'alfabeto solo con la canzoncina e non ho mai imparato ad amare, ma basta parlare di me. Serata tra uomini! Andiamo, signori! Grazie a tutti!